Guasta feste. Ciao, Pocoyo! Ciao! E quella? È una radio! E dei palloncini! Ma chissà cosa starà combinando Pocoyo! Festa, sì! Una festa! Magnifico! Ma per chi è questa festa, Pocoyo? Pocoyo! Una festa per te stesso? Vediamo un po' chi vorrà invitare Pocoyo alla festa. Amici! Ah, sì, gli amici! Sì, sì! Ma certo! One, two, three, four! Wow! Ma guarda, Pato, che ballerino! Che succede, Pocoyo? Perché hai fermato la musica? Nuovo gioco! Giochiamo! Beh, sembra molto divertente! È una gara! Chi prende prima la palla? Cosa? Ah, certo, si gioca passandosi la palla. Ah, ho capito. Devi portare la palla a un compagno. Ancora? Bene, immagino che sia questa la tua festa, Pocoyo. E vai, che forza! Vai, Pato! Stop! Stop? Ma Pocoyo, il divertimento stava cominciando adesso! Nuovo gioco! Sì! Certo, Pocoyo vuole che tutti saltellino su un piede solo. Lo facciamo tutti insieme? Forza, ragazzi, saltellate! Ho detto un piede! Pocoyo? Sì.
Oh, è così che ci si diverte. Battiamo tutti le mani a tempo. Coraggio, tutti insieme. Stop! Pocoyo, che ti succede? Perché non vuoi più fare la festa? Si stavano tutti divertendo tantissimo. Non Pocoyo! Ah, certo. È perché i tuoi amici non facevano quello che volevi tu? Ma Pocoyo, devi lasciare che ognuno si diverta a modo suo, altrimenti perché si fanno le feste? E dopotutto, non sarebbe neppure una bella festa senza gli amici, no? Voi che ne dite? Pocoyo dovrebbe invitare di nuovo gli amici? Sì, invitali di nuovo! Scusate! Oh, di nuovo, Pocoyo! Ah, stava scherzando! Evviva, Pocoyo! Bisogna sempre divertirsi in compagnia! Ciao, ciao! Alla prossima!